Allora, nell'immaginario collettivo il ruolo del cattivo mondiale è detenuto da Hitler. Anche quando si pensa magari ai dittatori, tendiamo a dargli le sfumature che diamo a Hitler, come se Hitler fosse il personaggio più assurdo e crudele sulla faccia della terra, no? È il genocidio più grave successo nel mondo? No, una cosa più grave è successa per esempio in Africa. Fino all'Ottocento il mondo si stava in qualche modo traghettando sempre di più, il mondo soprattutto quello occidentale, sempre di più da una realtà rurale a una realtà sempre più industrializzata, no? Non era la prima industrializzazione, ma questa industrializzazione prendeva sempre più piede. Più il mondo andava industrializzato, più si aveva bisogno di materie prime, quindi si andava fuori dal proprio territorio per cercarle, fino ad arrivare a conquistare e colonizzare continenti interi. Nell'Ottocento Leopoldo, che è il re del Belgio, ha puntato a un pezzo di Africa, che poi sarà conosciuto come Congo. Il paese possedeva alberi di caucciù, che sono quelli che danno la gomma. In quel periodo serviva molto la gomma e per 20 anni lui ha rifornito l'Europa di gomma. Mentre tutto il mondo si muove con imperi, no? C'era la Francia, c'era l'Inghilterra e la Germania che si muovevano in qualità di imperi, Leopoldo si muoveva in qualità di persona singola, attraverso un sistema crudele che trattava i nativi del posto come bestiame. Tutta questa situazione è nata, cresciuta e si è sviluppata nell'assoluta legalità. Il mondo considerato civile ha avallato il sistema di Leopoldo tranquillamente per 20 anni. Ad un certo punto ha sentito il bisogno di chiuderlo quel sistema, però per 20 anni gli ha dato spago e gli ha dato tutta la possibilità di operare possibile. Leopoldo, per muoversi nella legalità, ha utilizzato la diplomazia, ha utilizzato i giornali, ha utilizzato tutte le armi anche mediatiche che aveva per coprire quello che andava poi a fare. Ha prima di tutto creato un'associazione che è la chiamata Associazione Africana Internazionale. Forse è stato anche il primo che in qualche modo si è appropriato dell'immagine dell'Africa. Su questa immagine dell'Africa ancora oggi molte persone ci marciano sopra, quindi è per quello che dico, lui è stato veramente un pioniere in tante cose. In questa associazione non c'era solo lui, c'erano anche gli altri grandi imperi, quindi c'era la Francia, c'era anche l'Italia. Sotto una falsa facciata dell'associazione decide di spartirsi l'Africa con gli altri grandi imperi. Manda lì un esploratore che va in Congo, si fa tutto il fiume e man mano che sale nel fiume riesce a far firmare contratti fraudolenti con i capi delle varie popolazioni. Poi queste firme in qualche modo verranno utilizzate in ambito burocratico per riconoscere a Leopoldo quei territori. Quindi fa tutto un grande imbroglio fino al momento in cui riesce ad arrivare a possedere legalmente il Congo, e una volta che ha posseduto legalmente il Congo trasforma le popolazioni in schiavi semplicemente che lavorano per lui. Il Congo diventa una grandissima ditta che produce gomma e in cui gli operai non sono pagati, anzi se vogliono vivere devono lavorare, perché se non lavorano semplicemente muoiono. Non descrive i particolari e l'atrocità che fa, però è veramente stato uno dei peggiori. Dimezza la popolazione e alla fine si calcola che sono stati uccisi circa 10 milioni di persone, no? Nettamente superiori a 6 milioni di Hitler, però quelli di Hitler erano europei, questi sono africani e chi se ne frega, no? Quando Leopoldo viene fermato attraverso i suoi mezzi, cioè non è che gli fanno guerra e lo fermano, semplicemente prima gli americani, poi dall'Inghilterra parte una campagna denigratoria contro il sistema di Leopoldo, mentre anche gli altri imperi facevano quello che facevano, semplicemente lo facevano per un impero e lui lo faceva per se stesso. Il succo è quello, però il sistema di Leopoldo non è il sistema di Leopoldo, è il sistema del colonialismo, è successo in tutta l'Africa, se non in tutto il mondo colonizzato. Però ad un certo punto si stufano di lui, gli tagliano le gambe attraverso questa campagna che funziona, scattano foto delle vittime, foto anche che si possono in qualche modo ritenere artistiche perché sono posate, no? E riescono a bloccare il sistema che permetteva a Leopoldo di arricchirsi con la gomma e soprattutto di dominare sul mercato della gomma. Leopoldo morirà nel suo letto tranquillamente, però dovrà cedere tutti i territori allo Stato del Belga, quindi il Belgio diventerà possessore del Congo. Il sistema non cambia, nel senso che quel sistema è finito sullo sfruttamento della gomma, ma il Belgio farà quello che
hanno fatto tutti gli altri colonizzatori, sfrutterà in altri cambi. Se non sbaglio poi si sono indirizzati sull'olio di palma. Tutto questo per dire che Leopoldo è il modello e l'esempio di qualcosa che oggi esiste, ma esiste in maniera nascosta. Come in quegli anni Leopoldo è riuscito attraverso la diplomazia e attraverso il rapporto con i giornali, con i media, a operare per 20 anni tranquillamente. Le grandi multinazionali che vanno a sciacallare tutto il mondo e sono capaci di far scatenare le guerre più devastanti e assurde solo per un interesse, esistono oggi e lo fanno in maniera velata, seguendo il modello di Leopoldo. Si tende a pensare che quella era una società barbara, diversa da noi, avevano altri valori, ma non è vero. La campagna mediatica che poi hanno fatto contro Leopoldo ha avuto molto seguito, quindi c'era un sentimento di umanità, no? Se no la campagna mediatica che poi ha devastato l'impero di Leopoldo non avrebbe avuto dove attecchire. Questo vuol dire che c'era qualcuno che guardava, no? Come c'è adesso. Se una rapina è confezionata bene, la puoi presentare come qualcos'altro, l'hanno presentata come civilizzazione. La prossima puntata parla di civilizzazione, cioè di questo senso di superiorità che spesso porta a fare le cose più assurde del mondo sentendosi anche buone. Alla prossima!